Entrate, dai! Entrate in campo, ragazzi! E tapponi, dai! Vai, voi, vai da là! Vai, vai, vai! Siamo un po' timidi, Gorgio! Gorgio, vai da là! Vai da là su! Vistus Lanciano, Lanciano 1920, Vostro Colli, Vinalico, Vistus Castelbrentano, Costa Cezia! Lanciano 1920, facciamo rire l'unica, l'unica, la seconda è Mister Donna, da noi venite? Un applauso a tutti questi ragazzi! Quarto memoria al Massimo Schericci! Ecco tutti, schierate, giornata di festa in questo rettangolo di gioco, riempito da tutti questa gioventù. Grazie! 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 Grazie!